Salissi in cilacu del marito e preghi signor com'amortimi. Salissi in cilacu del marito e preghi signor com'amortimi. Salissi in cilacu del marito e preghi signor com'amortimi. Salissi in cilacu del marito e preghi signor com'amortimi. Salissi in cilacu del marito e preghi signor com'amortimi. Saliste in giro a cui del marito, prego Signore per la morte mia Mamma mia, Maria, Signora nostra, le rasse la gloria a Vos Mamma mia, Maria, Signora nostra, le rasse la gloria a Vos Mamma mia, Maria, Signora nostra, le rasse la gloria a Vos Saliste in giro a cui del marito, prego Signore per la morte mia Mamma mia, Maria, Signora nostra, le rasse la gloria a Vos Saliste in giro a cui del marito, prego Signore per la morte mia Mamma mia, Maria, Signora nostra, le rasse la gloria a Vos Saliste in giro a cui del marito, prego Signore per la morte mia Mamma mia, Maria, Signora nostra, le rasse la gloria a Vos Saliste in giro a cui del marito, prego Signore per la morte mia Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.